Galliera Veneta, l'azienda Solar, chiude dall'oggi al domani lasciando a casa 30 dipendenti e abbandona nel piazzale, in balia delle intemperie, sacchi di farine e silos di grassi e oli derivati da scarti animali. Potete ben immaginare la situazione per chi vive e lavora nell'area adiacente a questo stabile di via Roma, nella zona industriale del paese dell'Alta Padovana. È proprio il proprietario dell'edificio che ci ha chiamato per denunciare quella che lui stesso ha definito un'indecenza tra odori nauseabondi, mosche, vermi e topi. In agosto era un disastro, la gente si lamentava e logicamente guardate cosa c'è, non so, non so neanche io cosa dire. Come vedete non c'è nessuno che si muove, che faccia qualcosa. È da dicembre dell'anno scorso che abbiamo questa situazione. Voi vi siete rivolti ovviamente a chi gestiva. A chi gestiva dovevano venire, sì veniamo a vedere, li abbiamo avvisati che stavano prendendo fuoco, li abbiamo avvisati e non si sono più fatti vedere. Devo dire la verità, abbiamo interpellato anche il sindaco si è dato da fare in tutti i modi per trovare la soluzione, però a tutt'oggi neanche con lui solo lettere e basta. Però la situazione è ingestibile e insopportabile. È insopportabile soprattutto per l'odore. Si pensi in agosto con 40 gradi cosa c'era qua. Sono stati bravi a non chiamarvi prima i vicini qua, sono stati bravi a non chiamarvi i vicini. Cosa chiede? Chiedo che qualcuno intervenga prontamente, soprattutto per portare via queste farine e dare una pulizia. Lei ha pensato di chiamare noi perché non sa più cosa fare. Non so più cosa fare perché nessuno viene a muoversi. Ma c'è di più, si teme proprio per l'incolumità pubblica, dichiara Lorenzin. La scorsa estate nel capannone sul retro era divampato un incendio che, se si fosse propagato allo stabile adiacente... Qua ci sono 30.000 litri su tutto l'impianto di olio diatermico che è altamente infiammabile. Ci sono ancora tutti i grassi, questi silo sono ancora pieni di grasso. Se succede un incendio questa è una bomba ecologica perché diossina, cosa si può sprigionare? Penso diossina si può sprigionare qua. E questa è la situazione, insomma, ecco. Siete molto preoccupati. Molto ma molto preoccupati, dico la verità, siamo molto ma molto preoccupati.